così, amore e speranza non ha. È stata davvero un'occasione storica quella di aver avuto l'urna con le reliquie di Don Bosco tra di noi, visto che il suo carisma ha segnato la storia educativa e culturale dell'intera città di Mogliano. È il sogno che decide il senso della vita. Ci sono piccoli sogni fatti per essere consumati, valgono un fine settimana, valgono un mese. Un fervore di iniziative ispirate dalla passione per il mondo giovanile e per la formazione di buoni cristiani e onesti cittadini sono state organizzate sia dai salesiani presso l'Istituto Astori, sia dalla parrocchia presso la chiesa di Santa Maria Assunta. Migliaia sono i ragazzi passati attraverso la centenaria scuola religiosa che proprio qui hanno sperimentato la bellezza e la gioia del crescere e dello stare insieme, secondo il metodo salesiano, ammirato e seguito in tutto il mondo. Sostenuto da mamma Margherita, fece dei ragazzi di strada i suoi familiari, operandosi in tutto per loro. Seppe condurli a Gesù, facendolo conoscere loro anche attraverso il gioco, ammonendoli ed esortandoli al momento opportuno. Li spronò sempre verso il meglio, dando loro fiducia. Quanti sono passati alla sua scuola non dimenticano. E non dimentica neanche la città di Mogliano, che ha colto in prima persona l'occasione di dire un grazie al santo e alla sua opera sperimentata e fruita da così tanti cittadini. Con gioia, Don Bosco, amico nostro, amico della gioventù e amico di Mogliano. Tutti noi siamo grati ai salesiani, grati al loro padre che è venuto tra di noi per spronarci alla gioia della fede e dell'amore. Realizzata in vetro, l'urna ha iniziato il suo lungo viaggio partendo dalla Basilica di Maria Ausiliatrice di Torino ancora nel 2009. In occasione dei 150 anni della fondazione della Congregazione Salesiana, compiendo il giro dei 5 continenti e facendo tappa nei 130 paesi del mondo in cui è presente il carisma. Questa peregrinazione è la preparazione ideale per il bicentenario della nascita di Don Bosco e si prefigge l'obiettivo di unire storie, culture, modi di sentire di popoli diversi per prepararsi a festeggiare insieme questo compleanno significativo. Quello in atto è un pellegrinaggio mondiale che da 4 anni sta unendo i continenti e che in queste settimane lega in uno straordinario abbraccio tutta l'Italia. Una famiglia di fratelli che condividono lo spirito e il gusto della vita, un gusto che ci è stato trasmesso attraverso un grande... All'interno di una statua, una riproduzione dell'originale che si può ammirare nel santuario di Maria Ausiliatrice a Torino, è racchiusa una reliquia di Don Bosco. Il suo sogno dei 9 anni, che gli rimase nella mente per tutta la vita, è divenuto realtà. Milioni, miliardi di giovani in questi 2 secoli lo hanno conosciuto e lo riconoscono come padre. L'urna, di linea semplicissima, è realizzata quasi interamente in cristallo per permettere la migliore visibilità da parte di tutti e contiene la mano destra di Don Bosco, quella che il santo, padre e maestro della gioventù,
ha sollevato innumerevoli volte per benedire i suoi ragazzi e pregare con loro e per loro. Buoni cristiani e onesti cittadini, questo è l'insegnamento del Santo dei Giovani. Giovedì 21 novembre Mogliano Veneto ha vissuto una giornata straordinaria, l'arrivo al Collegio Astori delle reliquie di San Giovanni Bosco. È partita dunque da questa città la lunga peregrinazione nel Triveneto, che prevede 23 tappe nelle città dove l'opera salesiana è presente con le sue istituzioni educative. Oltre 1000 persone hanno atteso nel piazzale della Stori l'arrivo del tanto amato santo. Alle 10 l'urna ha fatto il suo ingresso nel cortile dell'istituto salesiano di via Marconi. Amico di chi amore e speranza non ha più. Prima strofa. Verdi le tue valli. Sulle note del brano Verdi le tue valli, la teca in vetro ha sfilato dal terraglio fino alle porte della chiesa della Stori, passando tra due ali di folla festante e visibilmente emozionata. Grazie di cuore e benvenuto Don Bosco a Mogliano. Qui ad aspettare le reliquie con i massimi onori c'erano il sindaco e il direttore del collegio. C'erano centinaia di studenti che hanno accolto Don Bosco in un tripudio di canti e sventoli di bandierine, dimostrando così il loro grande affetto verso i salesiani. Tutto la Stori, con i suoi circa 1000 studenti, 3 ordini di scuole, una grande realtà, si è fermato per questo importante evento. Un evento di profondo valore spirituale per l'intera comunità. La giornata di celebrazioni di giovedì si è conclusa con la processione della reliquia verso la chiesa di Santa Maria Assunta, dove, oltre alla Santa Messa, si è svolta anche una veglia notturna alla quale hanno partecipato tutte le associazioni giovanili del territorio. Ora l'entusiasmo ci proietta verso il 2015, anno bicentenario della nascita del grande santo dei giovani. La gioia della presenza dei suoi resti mortali qui a Mogliano ci fa annunciare: Don Bosco è qui, è vivo in mezzo a noi.